per le mamme arcobaleno padovane. Il tribunale ha respinto i ricorsi della procura. Gli atti di nascita dei bambini registrati all'anagrafe dal sindaco Giordani restano validi. Il sindaco di Venezia Brugnaro sull'inchiesta sul dossieraggio in cui lui stesso sarebbe stato spiato. Campagna di fango, accusa per ragioni politiche. Dramma a Prata di Pordenone, 12enne morta nel sonno, inutile il tentativo del papà, un militare americano, di rianimarla. La ragazzina era reduce da un infortunio alla gamba. Giovedì a Noventa Padovana il direttivo regionale per decidere il futuro nella Lega di Gian Antonio D'Arè dopo l'insulto a Salvini, diretto interessato ieri, ospite a Focus, contrattacca. Nel Veronese arrestata una 34enne che in una notte ha tentato 3 volte di uccidere il compagno accoltellandolo. A Lusiana, sull'altopiano dei 7 comuni, 53enne stalker finisce ai domiciliari. In corso al Teatro Verdi di Padova la presentazione del libro che Gino Cecchettin ha dedicato alla figlia uccisa dall'ex fidanzato a 22 anni. Oggi l'uscita di Cara Giulia nelle librerie. A Roma l'audizione di Treviso in gara per il titolo di Capitale della Cultura 2026 con Conte Zai. Ha presentato un dossier da quasi 14 milioni di euro di investimenti. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. Dunque in primo piano la prima vittoria per le mamme arcobaleno padovane, ed è proprio su questo che verte il sondaggio di questa sera. Ecco il quesito al quale vi chiediamo di rispondere. Iscrizione all'anagrafe per i figli di 2 mamme, giusto? 0422 16 26691 se la risposta è sì, 0422 16 26690 se la risposta è no. La chiamata è gratuita e l'esito questa sera nel corso di Ring. Dunque il Tribunale ha respinto i ricorsi della Procura. Gli atti di nascita dei bambini registrati all'anagrafe dal sindaco di Padova Giordani restano validi. Non ci sarà una mamma principale e una mamma secondaria che viene cancellata, ma ci saranno 2 mamme i cui cognomi resteranno entrambi sulla carta d'identità dei loro figli. È l'effetto della decisione del Tribunale di Padova che ha dichiarato inammissibili i 33 ricorsi con cui la Procura aveva chiesto di cancellare il doppio cognome sugli atti di nascita dei bambini e bambine registrate all'anagrafe con il cognome della mamma biologica e della cosiddetta mamma intenzionale. È una prima importante vittoria per le coppie di mamme padovane che in questi mesi hanno vissuto la preoccupazione di veder negato ai propri bambini e bambine lo status di figli con 2 mamme. È una giornata molto importante dopo tutti questi mesi di attesa e anche un po' di rabbia e di preoccupazione. È una giornata in cui appunto si festeggia e, usando l'analogia meteorologica che abbiamo trovato molto calzante, oggi ci stendiamo al sole e ci godiamo questo bel sole. La gioia di Caterina, mamma di un maschietto di 5 anni e di una bimba di 2 anni, si unisce a quella di Irene, anche lei mamma di 2 bambini. La decisione del Tribunale riguarda tutti e 33 gli atti anagrafici dei bambini registrati dal sindaco Giordani. Siamo consapevoli che l'iter potrebbe essere ancora molto lungo, ma penso che sia un segnale molto forte. E forse ai bimbi, visto che sono ancora piccolini, non racconteremo i dettagli legali giudiziari, ma condivideremo il clima di festa e di serenità, ecco, con loro, perché è la cosa di cui c'è più bisogno per noi mamme, genitori, nonni, parenti tutti e i bambini in primis. Quindi questa sera festeggiamo e viva i sorrisi e le belle notizie. Le motivazioni della decisione del Tribunale sono molto tecniche, ma il cuore della questione è che verrebbe messo a rischio lo status del minore, una tesi sostenuta dalla difesa delle mamme arcobaleno. Quello che chiedeva la Procura non era rettificare degli atti di nascita, ma era cancellare un genitore, e per cancellare un genitore non si può fare un tipo di azione come quella che ha fatto la Procura, ma serve un altro tipo di azione che è l'azione di Stato, ovvero andare a verificare lo status giuridico del minore. Il Tribunale ha interpretato correttamente, quindi ha ascoltato quella che era la richiesta fatta e ha respinto tutti i ricorsi dichiarandoli inammissibili. Una prima vittoria per le famiglie che ora attendono di conoscere le mosse della Procura, che potrebbe ovviamente decidere di impugnare in appello la decisione del Tribunale, una decisione che potrebbe arrivare anche dal Ministero dell'Interno. E immediate le reazioni politiche alla sentenza del Tribunale di Padova. Sono soddisfatto, concetto di coscienza, io sono un nonno, ho nipoti, non mi sarei mai sentito di fare bambini in Serie A, bambine Serie A, Serie B. Come ho detto tante volte, ha vinto l'amore. Quando entravo nel mio ufficio o andavo all'anagrafe, vedevo le mamme sorridenti, avevano il sole negli occhi, sorridevano serene, felici, con questi piccoli bambini e bambine.
È commosso Sergio Giordani dopo aver appreso la notizia che il Tribunale di Padova ha respinto i ricorsi della Procura contro gli atti di nascita dei figli e delle figlie di coppie di mamme che nel corso degli anni lui stesso, da primo cittadino di Padova, ha registrato all'anagrafe. Una prima battaglia vinta, ma questo non basta, bisogna colmare il vuoto normativo per evitare che altre coppie di mamme vivano la lunga trafila giudiziaria che stanno vivendo le famiglie arcobaleno padovane. L'atto di nascita non ha motivo per essere rettificato. Nel senso, va bene così com'è, e riconosce, questo è un passaggio molto importante, riconosce che non è possibile così indefinitivamente nel tempo contestare un documento che di fatto va ad individuare l'identità di un bambino e mette i presupposti perché coloro che l'hanno messo al mondo, sia biologicamente che no, che se ne fanno carico materialmente e moralmente, che lo inseriscono in un contesto familiare, dire improvvisamente che questa cosa non esiste più. La decisione del Tribunale di Padova è stata commentata anche dalla segretaria del PD, Ellie Schlein, che plaude al coraggio del sindaco Giordani e invita il Parlamento ad approvare una legge che riconosca pari dignità a tutte le famiglie. Dal valico di Rafah, dove sono in viaggio verso Gaza, arrivano anche le dichiarazioni dei parlamentari veneti Dem. Il Tribunale di Padova blocca la furia ideologica del governo Meloni e ristabilisce un dato di realtà: quelle famiglie esistono e quei bambini devono avere gli stessi diritti degli altri, scrive l'onorevole Alessandro Zanna, a cui fa eco la deputata trevigiana Rachele Scarpa. È sicuramente una buona notizia e oggi festeggiamo, ma dobbiamo rimanere vigili perché abbiamo visto come questo governo, attraverso atti e direttive, non manchi mai di mettere in atto una regressione discriminatoria che è una vera e propria guerra alle famiglie arcobaleno e alla diversità. Sulla vicenda è intervenuto anche il sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari. Il Tribunale di Padova dice non si è espresso nel merito della contestazione sollevata dalla Procura, che è stata dichiarata inammissibile per questioni di procedura. In termini tecnici, lo strumento processuale utilizzato per il ricorso non era quello adeguato. In termini politici, invece, continua Ostellari, la sinistra può dire quello che vuole, semplificare la realtà e fraintendere le decisioni del Tribunale. Tuttavia, oggi non ci sono vittorie da festeggiare né sconfitte di cui rammaricarsi. La questione, conclude il sottosegretario, resta aperta e andrà definita con gli atti necessari. Voltiamo pagina. Il primo cittadino di Venezia, Luigi Brugnaro, oggi a tutto tondo con i giornalisti nell'incontro a margine dell'inaugurazione del nuovo laboratorio di Veritas, a cominciare dal tema sul dossieraggio con il suo nome nel mirino. Lascerò lavorare la magistratura perché per fortuna c'è Cantone, che è un magistrato di primissimo livello, e credo che sia venuta a coscienza di tutti. Aggiungo, per fortuna c'era il ministro Crosetto, che gli è capitato, lui ha fatto una denuncia, un governo che ha onestamente un altro tipo di atteggiamento, cioè non vuole affossare nulla. Chissà che vengono fuori tante cose. Più che indignato, così Brugnaro si professa ai giornalisti commentando il dossieraggio anche a suo carico, una campagna di fango in piena regola sostenuta da ragioni di carattere politico ed economico, dice, puntando il dito contro il Domani, giornale edito da Carlo De Benedetti. La cosa che secondo me andrà approfondita da loro, dagli investigatori, credo c'è un'indagine nel corso adesso, sarà il ruolo che ha avuto questo giornale, il Domani. In questo caso io temo che sia stato il giornale a chiedere a questo soggetto, a lui o che organizzazione sia, non si sa, di avere degli approfondimenti su qualcuno che stava già attaccando. Smentisce poi le voci su un suo possibile passaggio in Fratelli d'Italia, che stando a fonti ben accertate lo potrebbero candidare per le prossime regionali come presidente del Veneto, essendo svanita la speranza del terzo mandato sia per i sindaci che per i presidenti di regione. Io ho fatto un partito, si chiama Coraggio Italia, apposta perché non mi tirino per la giacchetta. Ecco qua, so piccolo, però sono libero. Ribadisce inoltre la necessità dei 2,5 euro passeggero di tassa di imbarco all'aeroporto. Nel ricorso Save ha scritto che quella tassa avrei dovuto caricarla sui cittadini veneziani. Cioè, questi vengono da tutto il mondo a far festa, a fare il turismo e devono pagare i cittadini veneziani lo sporco. Ma scusate, 2,5 euro, se non lo facevo, con che titolo poi oggi posso chiedere di rifinanziare la legge speciale? Qui comandiamo noi, conclude, liquidando così anche la richiesta di una marcia per la sicurezza a Mestre avanzata dalla comunità bengalese. Li riceverò volentieri, insomma, li chiamerò io per parlarci. Chi apre un negozio deve tenere in ordine, deve rispettare le norme, che la comunità bengalese faccia le manifestazioni, ci insegni
le norme delle regole, insomma, cioè, su questo ne passa. Comunque siamo sempre disponibili, noi parliamo con tutti, però qua comandiamo noi. Andiamo a Prata di Pordenone per la tragedia di una 12enne morta nel sonno. La ragazzina, figlia di un militare di stanza alla base di Aviano, venerdì aveva subito un infortunio giocando a football proprio nella base americana. Quando il papà è entrato nella sua stanza per svegliarla e accompagnarla a scuola, la piccola non ha dato segni di vita, morta nel sonno. A 12 anni, un dramma a Prata di Pordenone, per ora senza alcuna spiegazione. Figlia di un militare americano di stanza alla base di Aviano, la piccola non ha reagito ai disperati tentativi di rianimazione da parte del padre, al telefono con i soccorritori del 112 e della compagna, né dei sanitari, a cui è stato dato l'allarme attorno alle 9:30. Vittima di un arresto cardiaco sul quale ora la procura di Pordenone dovrà fare luce. La piccola infatti venerdì si era infortunata a un ginocchio nel corso di un allenamento di football americano proprio all'interno della base di Aviano. Per quel dolore che non passava domenica sera, i genitori hanno deciso di farla visitare dai medici del pronto soccorso. Radiografie ed ecografia che non avrebbero dato esiti sospetti e così la 12enne è stata dimessa. Questa mattina poi la tragedia si sospetta possa essere riconducibile a una trombosi venosa profonda che potrebbe aver causato un'embolia polmonare. Sul corpo della bimba, figlia di un militare americano in forza al 31esimo Fighter Wing, con ogni probabilità sarà disposta l'autopsia per accertare le cause del malore e se ci sia un legame con l'infortunio subito venerdì. È stata ritrovata senza vita nel canale Bissato ad Albettone la donna 86enne di Villa Gazzerla di Castignero, di cui non si avevano più notizie da domenica. A scoprire il corpo fermo su un'ansa del canale una squadra speleo-alpini fluviali dei Vigili del Fuoco che con un gommone da rafting stavano discendendo il corso d'acqua. La donna è stata recuperata e dopo la constatazione della morte da parte del medico è stata messa a disposizione dell'autorità giudiziaria. Le ricerche iniziate lunedì sono state condotte anche con l'ausilio degli elicotteri, oltre che con squadre di terra, cinofili e sommozzatori. La politica, perché giovedì a Noventa Padovana il direttivo regionale per decidere il futuro nella Lega di Gian Antonio Darè dopo l'insulto a Salvini. Intanto il diretto interessato, ieri sera ospite del nostro direttore a Focus, contrattacca. Adesso mi butteranno fuori, probabilmente sì, però è giusto anche dire le cose come stanno. Io ho lavorato per la Lega e sono in questo partito da 41 anni, mi butteranno fuori certamente dalla Lega Salvini, ma io rimarrò nella Liga Veneta, Lega Nord, di cui sono iscritto dal 1982. Lo rimarca Gian Antonio Darè nel salotto di Focus, ospite del direttore Luigi Bacialli, consapevole l'europarlamentare ed ex segretario regionale di avere già un piede fuori dal carroccio. Ma il suo distinguo è chiaro: il carroccio di oggi, la Lega di Salvini, non la mia Liga. Giochiamo di fantapolitica, e se alla fine una secessione arrivasse, ma non della Padania, e se nel caso di un'espulsione Darè riuscisse a raccogliere un gruppo consistente di lighisti duri e puri, scontenti del Partito Nazionale Salviniano schiacciato a destra, e costruisse un movimento veneto che torna alle radici, sul modello del Comitato per il Nord voluto da Bossi. Fantapolitica si diceva, almeno per ora. La realtà dice che una data c'è per capire cosa accadrà nell'immediato. Giovedì sera il direttivo regionale a Noventa Padovana, unico punto all'ordine del giorno, sanzioni disciplinari. Darè non fa una piega e racconta che quel cretino all'indirizzo del leader è arrivato dopo la goccia che secondo lui ha fatto traboccare il vaso: la visita di Salvini al padre della compagna, Denis Verdini, in carcere. Non il massimo per un partito che fa della certezza della pena una sua bandiera e anche un errore politico. Va in carcere con l'avvocato dopo che questo gli è stato revocato gli arresti domiciliari perché giustamente andava a pranzo e a cena in giro per Roma. È chiaro che non fa una grande figura come segretario del partito e sicuramente non fa una grande figura come ministro della Repubblica. Questa vicenda non può essere di buon auspicio in virtù delle europee, di una competizione così importante. Questo è un errore strategico, politico, e la mia è stata una dichiarazione politica forte, sicuro, ma necessaria. La goccia dunque di un vaso già colmo, dai principi della Lega salviniana all'accusa di un mancato ascolto del territorio, già in tempi non sospetti. Voglio ricordare che in 3 anni e mezzo di segreteria regionale non ho ricevuto una telefonata da Matteo Salvini. Allora, questo
è indicativo. In mano agli attuali vertici la partita di Darè è delicatissima. Nel Carroccio in queste ore sembrerebbe prevalere il male minore. La cacciata subito, con probabili settimane di polemiche infuocate ma destinate a scemare mediaticamente giusto in tempo per le europee, piuttosto che mantenere lo status quo e subire continui attacchi, soluzione che renderebbe il partito più fragile. Il diretto interessato intanto sembra più tranquillo di tutti e proprio il segretario regionale Alberto Stefani lancia forse l'ultima stoccata come leghista eretico. Lui si era appena laureato e io l'ho mandato a Roma a fare il parlamentare e io sono rimasto a fare il segretario regionale sul territorio, perché chi sceglie non deve scegliersi. Questo è un mio principio che non vale più in questa Lega. È appena iniziato al Teatro Verdi di Padova la presentazione del libro Cara Giulia, che Gino Cecchettin ha dedicato alla figlia Giulia. Sentiamo proprio le parole di Gino che sta parlando in questo momento. Sta succedendo. Questo è come mi sono sentito io. Però di fronte a questa ondata non mi sono rassegnato, chiaramente, perché io ho avuto la speranza di ritrovare Giulia fino all'ultimo, anzi anche dopo. Anche dopo che mi era stato comunicato il ritrovamento. Il giorno dopo mi avevano detto: abbiamo trovato quello che cercavamo. Io pensavo fosse Giulia, quindi immaginate dove possa arrivare l'amore di un padre. Però tu mi dici, da quella domenica lì cosa è successo? Abbiamo iniziato a vedere tante cose che non avremmo mai potuto vedere nella nostra vita, chiaramente. In primis cercare di capire come affrontare la situazione in famiglia, e quindi i primi che mi sono stretti attorno a me sono i familiari, e tutti hanno cercato di fare qualcosa per dare il proprio contributo. Chi nel tener calmi i nonni, chi nel darmi una mano a cercare, chi nel consolarmi, però io ero agitato, volevo fare qualcosa, dovevo in qualsiasi modo ragionare come avrebbe ragionato una persona in quello stato lì. Quindi io ho cercato, ho detto devo andare a cercarla, perché un padre vuole cercare il proprio figlio. Ovviamente senza risultati, perché chiaramente sono andato un po' allo sbaraglio. E poi sono seguiti una serie di persone, molte che mi hanno aiutato tantissimo. Tu hai citato l'associazione Penelope, ma anche le forze dell'ordine, i vicini che si sono subito stretti a me. Subito dopo sono arrivate le forze dell'ordine, i giornalisti, tutto in un turbinio che non ti spieghi, e veramente ti chiedi cosa sta succedendo a me. Le figure poi come Don Francesco e Don Gabriele sono arrivate dopo, quando ormai sapevamo cosa fosse successo. Però sono state molto utili, perché ho trovato in loro la serenità, soprattutto chi mi ha guidato ha capito qual era il mio stato d'animo, mi ha anche preso e portato fuori a respirare una boccata d'aria fresca, facendomi ragionare anche su temi che esulano la vicenda. E poi gli amici che si sono stretti attorno a me e che mi hanno supportato, penso, in ogni momento di tutta la vicenda. Gli amici, e che poi sono diventati 10.000 persone che sono venute. Insomma, queste le parole di Gino Cecchettin, che ha ripercorso quelle giornate prima di attesa, nella speranza di ritrovare in vita Giulia, e poi il dolore in qualche modo che è stato lenito dalla presenza delle tante persone che si sono strette intorno a lui e ai suoi figli dopo l'epilogo drammatico della vicenda di sua figlia Giulia. Noi ci fermiamo per la pubblicità, tra poco.
Rieccoci in diretta con la cronaca. È stata arrestata con l'accusa di tentato omicidio una 34enne veronese, artista circense, che avrebbe colpito con più coltellate il nuovo compagno, un coetaneo di origini romene. Nei mesi scorsi la donna era salita alle cronache per aver denunciato pubblicamente sui social le percosse subite dall'ex fidanzato. Ora è lei ad essere invece accusata di aver colpito l'attuale compagno con un coltello da cucina, raggiungendolo all'orecchio e al collo. Disarmata avrebbe impugnato un'altra lama cercando di ferirlo di nuovo. All'arrivo dei carabinieri la 34enne è stata arrestata. Nonostante le ordinanze e i divieti, continuava a perseguitare l'ex compagna anche dopo che gli era stato applicato il braccialetto elettronico. Un uomo di Louisiana è finito ai domiciliari. Gli era stato comminato un divieto di avvicinamento all'ex compagna, ma aveva continuato a perseguitarla e sono quindi intervenuti i carabinieri. Un 53enne di Louisiana comunque è stato messo ai domiciliari dai militari della stazione di Marostica per dare esecuzione all'applicazione della misura cautelare emessa dal giudice per le indagini preliminari del Tribunale di Vicenza su richiesta della Procura Berica. Il divieto di avvicinamento era scattato a gennaio con l'obbligo di mantenersi almeno a 500 metri dall'ex compagna e il divieto di recarsi nei luoghi che quest'ultima frequenta abitualmente. Al 53enne era stato pure applicato il braccialetto elettronico dopo la denuncia di vessazioni da parte della vittima. L'uomo, che non si era rassegnato alla fine della loro relazione, era già stato sorpreso in un bar non lontano dall'abitazione della donna ed è quindi partito l'iter che ha portato ai domiciliari. Cambiamo argomento. Treviso candidata a capitale italiana della cultura 2026, audizione questa mattina a Roma davanti ad una commissione che è rimasta impressionata dal dossier presentato. Presenti il sindaco Conte e il governatore Luca Zaia. Treviso ci riprova e davanti alla commissione che dovrà assegnare il titolo di capitale italiana della cultura 2026 è stato presentato il dossier con investimenti da 14 milioni di euro. Un titolo conteso da altre 9 città. A prendere la parola per primo il sindaco Mario Conte, soddisfatto. È stata un'esperienza straordinaria, con la forza di avere alle spalle una comunità che ci ha aiutato passo dopo passo a costruire un dossier che ha impressionato positivamente la commissione. Ce l'abbiamo messa tutta, abbiamo messo in campo i giovani, l'arte, la musica, la bellezza, il paesaggio, la natura, i valori, la trevigianità. Con questa candidatura presentiamo una città, Treviso, che vive già di cultura. 11 musei, 10 biblioteche, 5 teatri, 60 grandi eventi, tra cui 5 premi letterari. Non a caso è definita la piccola Atene, l'appello del presidente Zaia. Noi comunque ce l'abbiamo la capitale della cultura, nel senso che noi sappiamo che portiamo qui in dote una città di 86.000 abitanti che vive di turismo culturale e ci sentiamo la responsabilità di far bella figura al paese. Fabrizio Malacchin, direttore dei Musei Civici di Treviso, punta sulle iniziative culturali in città. Nel nostro dossier ci sono tanti progetti dedicati all'arte e alla valorizzazione del nostro patrimonio. Cito tra questi il ciclo di Tommaso da Modena, che sarà riallestito dopo il grande investimento fatto dall'amministrazione nella ricostruzione dell'abside e della chiesa, ma potrei citare ancora un altro progetto importante, che è quello della schedatura delle opere che sono ancora nei nostri depositi, quindi sono ancora nascoste, del 6 e del 700, quindi pensate opere che vanno da Antonio Zanchi fino a Giambattista Tiepolo e che diventeranno poi l'occasione per una straordinaria mostra. E poi a chiudere il video con l'appello dei VIP che hanno scelto Treviso come città in cui vivere. La città di Treviso ha sempre avuto una grandissima cultura dello sport, dal rugby logicamente, che è un po' la capitale d'Italia, la pallavolo, la pallacanestro e anche il tennis. Treviso, capitale italiana della cultura, perché io potrei fare da Cicerone, so tutto su Treviso, perché a me a Treviso ha portato il cuore, però poi mi sono innamorato anche di tutta la città. E poi Treviso, lungo il suo fiume, il Sile, ha tantissime ville venete nelle quali si possono trovare ancora tracce di pitture del Tiepolo e soprattutto la storia palladiana di tutte le più belle ville del Veneto, per cui insomma Treviso, capitale della cultura. Grazie per averci seguito, vi lascio le previsioni del tempo, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori.
Bentrovati al meteo. Il tempo non sarà ancora buono, possibili episodi di instabilità interesseranno il nostro territorio. Il dettaglio di mercoledì 6 marzo. Sul Veneto la grafica ci mostra un'alternanza di nuvole e rasserenamenti in pianura, mentre sui monti avremo frequenti precipitazioni, in estensione entro sera anche alle zone limitrofe. Le temperature saranno in lieve calo, minime tra 2 e 7 gradi, massime tra 7 e 15 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Il cielo sarà nuvoloso qui, con piogge diffuse e in genere moderate, localmente abbondanti. Quota neve intorno ai 1200-1400 metri, anche a quote inferiori sulle prealpi carniche. Temperature minime tra 6 e 7 gradi, massime sugli 11-12 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Si prevede tempo perturbato con precipitazioni a tratti alternate a parentesi soleggiate. Temperature minime sui 3-5 gradi, massime intorno ai 12-14 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori.